Quante volte hai sentito l'espressione "sii te stesso"? Ma allora ti vuoi decidere ad essere te stesso? Quante volte ti hanno esortato ad essere te stesso? Quante volte nei film dicono "sii te stesso, credi in te stesso"? Cerca di essere te stesso, a meno che tu non sia Batman. In quel caso sii Batman. Te stesso, te stesso. Sì, ma te stesso chi? Lo vediamo insieme in questo nuovo episodio del podcast Comfort Zone. Immagina un mondo dove la crescita personale non richiede salti nel vuoto, dove il vero progresso avviene all'interno della tua zona di comfort, dove vivere appieno non significa correre senza sosta sulla ruota del criceto delle aspettative altrui. Se anche tu sogni questa realtà, sei nel posto giusto. Ti do il benvenuto in Comfort Zone, il podcast del dottor Emilio Gerboni. Buon ascolto. Comfort Zone. Comfort Zone. Comfort Zone. Ciao a tutti, bentornati per questo nuovo episodio del podcast Comfort Zone. Oggi appunto parliamo della problematica dell'essere se stessi, no? Cioè essere se stessi che non si capisce che cosa voglia dire, che però implica, diciamo, ha un presupposto all'interno di una cultura che l'ideatore del modello dell'Internal Family System, Richard Schwartz, ha coniato il termine di cultura della monomente. L'Internal Family System, parentesi, è uno degli approcci, dei modelli teorici che ho integrato all'interno della strategia Quaid-Mood, che ha delle sovrapposizioni notevoli, diciamo. Quindi io ho formulato dei pensieri e poi sono andato a riscontrare quindi questa conferma andando a studiare poi anche gli Internal Family System, che chiaramente hanno arricchito ulteriormente il modello. Sicuramente per alcuni aspetti era avanti, e quindi ho attinto a questa visione. Comunque dicevamo che Richard Schwartz parla della cultura in cui noi siamo immersi, che è quella della monomente. Siamo immersi significa che non solo le persone comuni, ma anche i professionisti condividono l'idea che noi siamo un'unità che ha un'unica mente. E all'interno di questa unica mente, quindi del nostro essere noi stessi, quindi siamo uno, mono-mente, quindi noi abbiamo un'unica mente, e siamo un'unica persona, e all'interno di questa unica persona ci sono tutti i nostri pensieri, tutte le nostre emozioni, tutte le nostre sensazioni, e poi ci sono appunto degli impulsi che noi dobbiamo combattere, no? Quindi che sarebbero il male. Noi dobbiamo combattere questi impulsi e scacciarli da noi attraverso un'abilità. Questa sarà una capacità di scacciare degli impulsi che non sono noi stessi. Ecco, cioè quindi questi impulsi che non sono noi stessi vanno debellati. E quindi vengono un po' ghettizzati dal nostro essere noi stessi. Quindi questa cultura della monomente è condivisa da moltissimi approcci. Ci sono alcuni approcci, non solo l'Internal Family System, ad esempio anche la Schema Therapy, che è un altro approccio in cui sono specializzato, poi c'è l'Ego State Therapy. Sono tutte terapie che invece hanno superato questo modello della monomente e sempre di più si stanno affermando, anche perché altrimenti non si riesce a combinare una mazza con le persone. Però essendo immersi in questa cultura della monomente, chiaramente questo ha, come sempre vediamo, degli effetti sistemici all'interno della società. Quindi questo significa in pratica che è difficile avere a che fare con le persone, perché si creano proprio dei problemi con chi condivide questo paradigma, perché semplicemente nel paradigma della monomente, se io ho un comportamento che non rientra in me stesso, sono pazzo, e quindi essere considerati pazzi non è proprio
il massimo della vita, no? Quindi sono irrazionale, sono fuori di testa, sono falso, quindi c'è anche un atteggiamento posso anche essere etichettato come cattivo, no? Quindi in una teoria della mente, della monomente, comportamenti quindi che fanno percepire che io non mi stia comportando come me stesso, portano a essere etichettato in senso negativo. In realtà, quindi, bisogna uscire da questo paradigma, così come è stato fatto, per esempio, per l'intelligenza. Howard Gardner, no, è l'ideatore del concetto delle intelligenze multiple. Quindi mentre prima l'intelligenza veniva misurata come un'unica entità, quindi o eri intelligente o eri stupido, no? Quindi in questo caso quello che succedeva era che se tu non manifestavi determinati risultati ai test che misuravano l'intelligenza, sei stupido. Eri stupido, eri considerato stupido. Non che questa cosa ancora abbia abbandonato completamente la nostra cultura, però un pochino si è ridotta. No? Invece Howard Gardner ha detto: guardate che noi non abbiamo un'unica intelligenza, ma abbiamo più intelligenze. Quindi una persona può essere dotata di in maggior misura di una tipologia di intelligenza, che potrebbe essere l'intelligenza motoria, potrebbe essere l'intelligenza intuitiva, potrebbe essere l'intelligenza analitica, quella, no, che più classicamente viene considerata intelligenza, no? Quindi intelligenza matematica, scientifica e così via, e altre persone dotate di altre intelligenze, quindi in maniera anche non uniforme, e quindi essere particolarmente dotati in alcune intelligenze e invece meno in altre. Quindi in questo caso introduce una molteplicità di intelligenze che ci permettono quindi di dire che una persona che non è dotata di un'intelligenza di un certo tipo sia stupida. Così, quindi il paradigma della molteplicità, che esce dal paradigma del mono, quindi della visione monolitica, introduce all'interno della personalità e quindi del sé stesso l'idea che noi siamo molteplici e che quindi all'interno di noi convivono più persone, un condominio intero, non siamo una sola persona. Il vero problema non è essere tanti, ma non essere ghettizzati. Cioè, quindi se io vado a rifiutare delle parti di me, che poi in realtà è intuitivamente, naturalmente, viene molto anche naturale nel colloquiare e parlare, una parte di me sente questo, un'altra parte sente quest'altro, no? E una parte di me vede le cose in questo modo, una parte di me vede le cose in quest'altro modo. Quindi in realtà nel paradigma della molteplicità noi abbiamo tante parti e il problema è quello di non avere, come dire, una familiarizzazione, una conoscenza, un controllo di queste parti, che invece non comunicano bene e quindi si odiano internamente. Quindi chiaramente poi l'odio di noi stessi solitamente è per l'odio che c'è, il cattivo rapporto che c'è all'interno del condominio. E questa cosa delle parti non è che riguarda alcune persone hanno delle parti, no, tutti hanno le parti. Quindi diciamo che non si parla più di disturbo di personalità multiplo. Il disturbo di personalità multiplo avviene come meccanismo di protezione di un naturale, come dire, a partire da una naturale organizzazione delle parti si va a un'organizzazione problematica delle parti, una dissociazione tra le parti che non comunicano più per via di traumi che una persona ha vissuto nella vita. Quindi certe esperienze di vita nascono, diciamo, queste parti e che poi hanno all'interno di noi vita propria e quindi ci possono controllare a seconda delle varie situazioni, contesti, no? Anche per questo che molte volte cosa succede? Che noi possiamo attivare diverse parti di noi in situazioni diverse o con persone diverse, ma viene proprio naturale. Cioè ci sono certe persone che riescono a tirare fuori, poi anche questo, no? Cioè
tirare fuori il meglio di noi o tirare fuori il peggio di noi, che poi anche questo è relativo, esce in particolari condizioni in cui emergono delle parti e non altre. No? Quindi in questo senso l'identità è un po' l'integrazione tra tutte le parti, cioè non è l'identità, la coerenza a se stessi di, come dire, mozzare tutte le parti e lasciarne solo quella che è considerata la parte dominante di noi, quella giusta e autentica. L'autenticità è invece l'integrazione armonica di tutte queste parti di noi e quindi la loro attivazione e presenza nel contesto giusto, ecco, nel contesto appropriato, attivare quella nostra personalità che è adatta a quella situazione, no? Quindi è anche per questo che poi noi possiamo avere delle parti problematiche e delle parti sane, quindi non esiste nemmeno una parte che tra l'altro, faccio anche una correzione, non è che la parte è problematica, insana, disfunzionale, è che quella parte si è fatta carico di un problema e quindi sta reagendo a una risposta ad un problema, e questa risposta può essere che a sua volta crea dei problemi. La parte semplicemente è una parte non disturbata di suo, ma una parte che sta svolgendo un ruolo che crea dei problemi e quindi ci rende meno facile adattarci funzionalmente al contesto e farci rendere al massimo, ma perché entra in conflitto con altre dimensioni. Quindi nel momento in cui, come dire, c'è un costo per ottenere un vantaggio che però poi ti dà un problema, quindi è tutto un fatto di organizzazione interna che va fatta con una certa attenzione. Però non è la parte che è problematica, la parte svolge un ruolo problematico perché c'è un problema di cui si è fatta carica, un po' come se io ti ho lanciato la patata bollente e tu la devi tenere sta patata bollente, quindi in quel momento quella parte è occupata a tenere la patata bollente e non può occuparsi di altro, e magari questo suo tenere la patata bollente crea poi dei problemi nella relazione, perché magari è difficile che ci sia collaborazione. In questo contesto di molteplicità rientra anche il concetto di multipotenzialità, quindi adesso, no, si è aperta la cosa, la difficoltà di orientarsi nella vita, perché uno dice io sono multipotenziale, non so che cacchio devo fare, non so trovare questa unità, non so fare questa sintesi, e tantissime persone quindi hanno riconosciuto queste loro capacità. E il problema però della multipotenzialità, che in realtà, come abbiamo visto per le intelligenze multiple, è abbastanza comune, è un problema paradossale un po' di ricchezza. Cioè, più noi siamo ricchi internamente di risorse, di caratteristiche, di qualità, e quindi siamo più complessi, la complessità è più difficile da organizzare. Cioè, se io ho un puzzle da 10 pezzi grossi e ben definiti, sarà un puzzle per i bambini di 3 anni, mentre se io ho un puzzle di 10.000 pezzi piccolini e con un'immagine astratta e complessa, chiaramente sarà più difficile da riorganizzare in un'immagine unica. Però chiaramente più complessità, più ricchezza, più viene organizzata, più chiaramente le potenzialità possono essere enormi e incredibili, quello che si può fare. Chiaramente però c'è da superare l'ostacolo della capacità di organizzare tutti i pezzi in un certo modo, e siccome solitamente di fronte a questa complessità le persone, gli educatori si spaventano, noi non vediamo questa complessità come una qualità, ma la vediamo come un problema, e quindi cerchiamo di ghettizzare, cercare di essere più semplici. Ma Walt Whitman diceva giustamente, mi contraddico,
certo che mi contraddico, sono vasto, contengo moltitudini. Quindi in questo senso lui va ad affermare la sua molteplicità e anche accettare la contraddizione, perché essere armonici non significa escludere la contraddizione, ma includere anche la contraddizione, così come una musica armonica include anche le stonature dentro di sé e quindi o le dissonanze. Quindi il discorso è che più noi abbiamo la capacità di includere in una realtà dotata di senso, quindi diciamo una coerenza interna al sistema complesso, ecco che stiamo creando veramente qualcosa di unico e quell'unicità rappresenta la coordinazione di tutta la nostra complessità. Quindi in questo senso, quindi abbiamo capito che dire sii te stesso è qualcosa di molto più, o credi in te stesso, è qualcosa di molto più difficile, ma più che altro, più che credere in se stesso, noi dovremmo credere in noi stessi, cioè nelle nostre parti, e dare più valore, invece che screditarci da soli, di quelle parti che abbiamo dentro di noi e che ci portano poi a non apprezzarci e a odiarci. Invece noi dovremmo saper distinguere e quindi a comprendere, conoscere maggiormente tutte queste parti di noi, che possono essere veramente un numero notevole, senza darsi dei limiti, perché non possiamo dire che dentro di noi sono 4 parti, 5 parti, 6 parti. In realtà ce ne possono essere quelle che ci sono, diciamo, e anzi ci sono state fatte anche delle ricerche in cui le persone che riuscivano ad andare a un livello di conoscenza di sé che includeva tantissime parti, poi avevano un'esperienza anche di sensazione di controllo di sé e di maggior autostima, e anche di capacità di entrare in sintonia con gli altri, perché se io sono entrato nel modello della teoria della mente, della molteplicità, inizio a sintonizzarmi meglio non solo con le parti di me, ma ci ricordiamo anche che anche gli altri hanno a loro volta molteplici parti, e quindi riuscendo a sintonizzarci con le parti degli altri riusciamo a comprendere meglio e quindi a entrare in connessione più facilmente, più profondamente, ma anche a essere meno disturbati da diciamo, le risposte e quello che proviene dall'altro. No? Quindi questo è quindi è quello che viene chiamata proprio la capacità di entrare in sintonia con le diverse parti di quelli che ci stanno parlando, e siamo meno turbati, meno sorpresi di dire ma dall'incoerenza, dall'incongruenza, da ciò che ci sembra difficile da decifrare diventa più facile da decifrare nel momento in cui hai questa chiave di lettura delle altre persone, no? Che una volta sono in un modo, una volta sono in un altro. Infatti noi spesso, ripeto, avendo la teoria della monomente, etichettiamo le persone come false o cattive o pazze. Solitamente questo è diciamo la definizione per chi ha una teoria basic della mente umana. Allora, questo ci porta a dire che più una cultura, un paradigma da cui partiamo è evoluto e avanzato, più noi diventiamo esperti di una data materia, no? E in questo caso la materia, noi stessi, direi che è una materia abbastanza importante. E quando noi diventiamo più esperti, solitamente entriamo nel mondo della complessità, cioè l'esperto, a differenza del principiante, vede molti più elementi
di una data realtà rispetto a un principiante. Quindi per diventare esperti di noi stessi dobbiamo vedere più parti di noi e altrimenti poi anche la causalità che andiamo ad attribuire a determinate problematiche risulta estremamente semplicistica e scorretta. Quindi in questo caso, se io dico che etichetto come tutto ciò che esce fuori da questi comportamenti è cattiveria e quindi io ti devo reprimere, come vedete è una teoria molto elementare della natura umana che non corrisponde poi alla realtà, e quando una teoria non corrisponde alla realtà i risultati sono spesso catastrofici. E quindi è un po' come la teoria dell'omuncolo, no? Che quando si considerava che i bambini fossero dei piccoli adulti e quindi li si trattava di conseguenza come piccoli adulti senza tenere conto delle loro peculiarità, no, di un bambino, che invece poi la pedagogia che nasce soprattutto negli anni 50, no, si sviluppa e in particolare con Bowlby cambia radicalmente l'atteggiamento e ci si sentiti quasi degli assassini di oddio come l'abbiamo trattati quei bambini lì. E poi vabbè, adesso chiaramente c'è quasi una deriva opposta di eccesso di attenzione ansiogena nei confronti della cura dell'altro, però questo è un altro discorso, magari lo vedremo un'altra volta. Quindi in questo episodio, facendo un breve riepilogo, il punto fondamentale che ti ho proposto è quello del passaggio dal paradigma della monomente, nel vedere te stesso non più come una monomente ma come una mente molteplice, quindi la copresenza di più personalità come fatto normale e non come fatto folle. Infatti spesso ci disturba pensare alla molteplicità, sia perché ha acquisito un'associazione negativa nella nostra società e quindi non ci hanno dato gli strumenti per poterci avvicinare a questa idea, ma nel momento in cui lo fai sicuramente puoi recuperare, puoi riappropriarti di parti che sono state castrate di te e puoi smettere anche di forzarti per rimandare nel ghetto delle istanze di te che semplicemente non comprendi e verso cui sei razzista. Bene, è tutto per questo episodio di Comfort Zone. Io ti aspetto sempre nell'area gratuita della Quiet Mood Academy, dove ci sono i contenuti extra, cioè la mappa mentale, la trascrizione e la community rilassata. Ciao dal dottor Emilio Gerboni, stay cushy, not pushy. Ciao. Avete ascoltato Comfort Zone, il podcast del dottor Emilio Gerboni. Per accedere ai contenuti extra del podcast, registrati gratuitamente sul portale della Scuola di Evoluzione Comoda di Quiet Mood all'indirizzo www.quietmood.academy. Se vuoi iscriverci, puoi farlo all'indirizzo email info@quietmood.it. Ti aspettiamo al prossimo episodio. Stay cushy, not pushy.